Io faccio 10 passi avanti. Io non ho nessunissima intenzione di fare passi indietro. Era una battuta che io ho fatto l'altra sera in televisione, da un lato per esprimere tutta la mia stima verso una persona di grandissimo valore che, diciamo così, opera in città, ma da parte mia, ecco, nessun passo indietro, anzi dei passi avanti. Stiamo rafforzando la squadra, si stanno definendo i contorni dell'alleanza che mi sosterrà. L'ironia in politica non paga, anzi torna indietro sotto forma di sberleffo. Arturo Lorenzoni lo ha imparato oggi dopo essere andato in onda lunedì sera a Ring su Antenna 3 e avere detto questo. Andrea Crisanti volesse candidarsi, io gli lascio volentieri spazio, nel senso che è persona che io ho conosciuto prima del Covid. È una notizia, se dice così, Ah, ma guardi, credo che abbia delle cose più importanti da fare. Luca Zaia tace e lascia ogni commento all'assessore Roberto Marcato. No, guardate, io vi rimando al video dell'assessore Marcato che è molto lineare. Ciao Lorenzoni, ma ghetto voglia fare il candidato del centro-sinistra contro il presidente Luca Zaia per rappresentare i Veneti o no? Perché adesso mi va benissimo tutto, stimatissimo Crisanti, tutto quello che vogliamo, ma non esiste che arriva un'ipotetica candidatura di un altro e tu sei ben felice di lasciare il posto. Così in Consiglio regionale stamattina pare che dai banchi della Lega siano state perfino pronunciate le parole il candidato Crisanti. Ma io non penso che sia casuale questa presa di posizione, questa, diciamo così, utilizzo della mia battuta per cercare di in qualche modo esprimere una posizione politica. Forse c'è del nervosismo all'interno della Lega. La capogruppo in regione della lista Zaia presidente, Silvia Rizzotto, in un comunicato ufficiale ha scritto: il PD è senza candidato, Lorenzoni abdica. Lei è professore universitario, vice sindaco, sapeva di essere anche re. No, ecco, interessante sarebbe capire dov'è questo reame, perché farò visita volentieri se me lo indicano.